speciale, nati in questo babbo del sornoso, bagliato una picchia o un pipì, che su piani mani e messo su corrizzone, una cadella di sale, qualche grano di trigo e una candeletta che messo libra. Su prede, Grecia, imparata su sale, con il collare grano su pipì, con le dare su sapienza. Su corrizzone, il su cinzale e su auguri, con una vita longa, e si narrava che su spillo gli diventa il colore del corrizzone. Su trigo, e figlio un augurio che non è uomo, l'influenza sciavuta, sonorante, non nolizzoso, sobabbo di zusso. Il rito del battesimo si svolgeva senza la messa a qualsiasi ora del giorno. Nel corteo, composto da padre, padrino, madrina e battezzando, c'era anche un bambino, una bambina che teneva in mano un piatto detto su praticoni e nell'altra da qui devono entrare. Oddio. Auguri! Grazie, grazie. Così ci hanno detto di dire, noi lo diciamo. Siamo preparati. Auguri, auguri! Te, szamannaj się już due. Fatto questo. Come se io posso andare con i video sono scontata. Mi raccomando. Dall'arbrucio. Ringraziande. Deu vos paga estes passos que exposto. E se non rispondiana, grazie per sonore che nos hai dau. A te los auguri al fine, allocare sposo a sposa, basta sattere il sacramento so. Fatto il suo auguri al convidana, su caffè, su pistocco in un ubrico. Sor nonno so che la sana sistrina si infunne sa zicchera, poi gli scola sul caffè. A busti si bei saranzata che in sino bianco, uovo, rosuliu, amaretto e maricoso so. So spippio so, si colliana a pari di tutto sui chinadu, e il vettano che puzzaneddo al famiglia so saranzata, che può essere fini caramelletta, sammentina, sa, zuzzoletta sa e carichi sicuro. Baiana so in belta sa, che la farà collire del Quando che in tutto convidato so, su babbo, andate a chiudere sor nonno so, e il spuro si li dai a saranzata. Giocare caffè e canto di aranzata a chimmele, se le zucchiate in una sciaffata con puzza. A cambio, sor nonno, sono gli spodi a torrare, una fagiolorichetta, una cadenetta, un marengo, un messissallo, un caso e una vranella, ognuna su chi può diada. Rientrati in casa, la madre li ringraziava dicendo: Deo bollupare posso spasso scaispostu, che significa Dio vi ripaghi dei passi che avete fatto. I padrini ringraziavano per l'onore ricevuto e si scambiavano gli auguri. Successivamente c'era un piccolo rinfresco, caffè e biscotti erano d'obbligo.
C'erano poi Sciaranzada con il vino bianco, altri liquori fatti in casa, bianchini e amaretti. Anche i bambini del vicinato attendevano il momento del Sciaranzada, che per loro consisteva in caramelle, mentine, zollette di zucchero, qualche centesimo che venivano lanciati dall'alto e loro facevano a gara a chi poteva accaparrarne di più. Dopo il rinfresco era compito del padre riaccompagnare a casa i nuovi compari. Con loro andava anche una ragazza che portava un vassoio coperto che conteneva Sciaranzada dei padrini, zucchero e caffè e un pezzo di aranzada, dolce fatto con miele, mandorle e buccia d'arancia. I padrini in cambio potevano dare un paio di orecchini, una catenina, una forma di formaggio, uno scialle, una maglia in flanella, ognuno secondo le proprie possibilità. Vedete così? La via, dei soldi mangiati.